E' pronto? Non era avanti? Va bene che non diamo la bestia alzata, Gabbiano! No, qua si vuole una bestia alzata. Ho filmato, eh! Jacopo, ho filmato. Bravo, Ducca! Grazie, abbiamo il video. Grazie, Gabbia. Grazie, Gabbia. Mi sentirei di scappare. Benissimo! Vai, Chianti! Ora, limonalo! Ora, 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 ora! Sali, sali, sali! Calma, calma, calma! Grazie! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!